Cosa ha fatto Agna Sostevold? Ma si trova la coda! La sblocca subito l'Inter con il suo numero 10. Può andare, cerca, va da solo, il rimpallo non lo favorisce, palla fuori per Brozzo, carica al sinistro, se la prepara sul destro, il tiro, è gol, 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 Brozzo, finalmente arriva. Palla corta, Sangalli, va in mezzo, la girata di testa, la mette dentro l'Inter, 1 a 1. Segna Biuso, quinto gol in stagione, prima in UL per l'attaccante dell'Inter. Lunghissima come sempre, spizzata, debiuso, intelligente per Peschetola che prova a lanciarsi, Peschetola 1 contro 4, Peschetola terza, torni indietro, Fabian dal limite col piazzato! La ribalta all'Inter in 4 minuti, il piazzato di Fabian 2 a 1 per i Nelazzurri. A gara, la palla dietro per Simonetti, allarga per Sonstevold, il tocco in mezzo con Simonetti! Azione bellissima dell'Inter e arriva il raddoppio al venticinquesimo con la firma di Flaminia Simonetti. Il cross in mezzo, lontana, la difesa veronese, Sonstevold raccoglie il pallone, il tiro in porta di Sonstevold! Gol! Cosa ha fatto Agna Sonstevold? Da oltre 30 metri! Ancora la brasiliana, detta il passaggio Portales, Sousa va in mezzo, prova ad arrivarci Elisa Polli, il tiro al volo! E questa è una perla da parte di René Santi. La triangolazione con Pericic, che prova a scappare via lungo la fascia, seguito da Dodo. Il cross in mezzo, il cross in mezzo, è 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 in mezzo. Cercare Lautaro, è anticipato, la palla buona per D'Armian, il tiro Murato, arriva, Giacca e gol! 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 E questa volta è buono! E questa volta è buono! E questa volta è buono! Fabian prova il cross, Peschetola prova il sinistro! La sblocca subito l'Inter col suo numero 10 in vantaggio. Al quarto minuto col gol di Peschetola. Palla esterna ancora per Correa. Chiama il pallone Brozzo, vediamo. Cerca il Dai e vai, non si intendono, c'è un fallo. Il tiro di Ciala, è gol! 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 Ciala! Ah!